6, 5, 4, 3, 2, 1, via, accenno sinistro, in accenno destro 50, 50, ritarda sinistra 4 vai, ritarda 4 vai, in destra 3 più, in sinistra 2 più veloce, in destra vai, in sinistra vai, 50, ritarda destra 3 più sfiora, apre, in, tornantone sinistro largo, tornantone sinistro largo, in sinistra vai, tutto pieno, in di nuovo sinistra vai, in accenno destro, in accenno sinistro, in destra pieno veloce, 50, a rail destra piena 50, a rail destra piena 50, destra 2 sfiora apre veloce, 2 sfiora apre veloce, in sinistra 3 meno, occhio esterno, 3 meno, occhio esterno, in destra 2 più veloce, occhio esterno, in sinistra 2 più, 2 più, in destra 4, chiude 3 meno, infine, chiude 3 meno, infine, in sinistra veloce, in destra 2 tempi, il secondo è pieno, 30, tornante destro, tornante destro, no, non è fisso, 50, sinistra 4, chiude 3 meno, chiude 3 meno, in destra 3 veloce, in sinistra vai, 20, destra 3 meno, in, molta attenzione, ritarda, sinistra 4, e dopo rosso chiude, tornante sinistro, ritarda, in destra vai, in sinistra sfiora vai, in accenno destro e sinistro, in destra vai, in sinistra 4 sfiora vai, 4 sfiora vai, in accenno destro, in accenno sinistro, in sinistra 2 più, 2 più, 50, a rail, ritarda, a destra 2 più, apre, 2 più, apre, apre, in ritarda sinistra piena, in accenno destro, in sinistra 4 meno, tieni, 4 meno, tieni, in accenno destro, in accenno destro, tieni, in destra 4 meno, vai, e subito sinistra 2 più, subito 2 più, in destra 4 lunga, apre, vai, 50, al palo, ritarda, sinistra 2, apre, meno, 2, apre, meno, 100 sinistri, in destra vai, tieni, 30, sinistra 4, tieni piena, e a rail, destra 2 più, 4 tieni piena, a rail, destra 2 più, in sinistra vai, veloce, 100 a vista, in destra, in accenno sinistro, e a rail, destra 4, 2 tempi veloce, sfiora, tieni, 2 tempi veloce, sfiora, tieni, subito anticipa sinistra 2 più, anticipa 2 più, in accenno destro, in sinistra 4 tieni vai, in destra 4 meno, tieni, 4 meno tieni, in destra vai, in accenno sinistro e destro, e subito sinistra 2 più, apre, 2 più apre, frena dritto Paolo, in destra vai lunga, in accenno sinistro, in destra vai, tieni 30, destra 4 più veloce, 4 più veloce, in destra 4 tieni, sacrifica, subito ritarda, sinistra 3, chiude infine, 3 chiude infine, in destra 4 piena, in ritarda, destra 4 tieni, subito ritarda, sinistra 2 più, 2 più, e destra 4 lunga apre, piena, 4 lunga apre, piena, 30, ritarda, destra 4 apre, sale piena, 30, 30, ritarda, sinistra 4 meno tieni, 4 meno tieni, e subito sinistra 3 pieno, in destra vai, in di nuovo destra vai, in destra 4 meno, in sinistra 4 chiude 3 meno, chiude 3 meno, in destra vai, in ricorda sinistra 4 meno sfiora tieni, in destra vai lunga, in sinistra 4 meno tieni, 4 meno tieni, in destra 3 veloce sfiora vai, in destra pieno 50, alla casa accenno destro, in sinistra meno tieni apre 30, al muro ritardo a destra 2 più tieni, 2 più tieni, in ritardo a rail, sinistra 2 più sfiora apre veloce 100, al secondo rail, in destra 4 chiude 3 infine, in destra 4 chiude 3 infine, in destra sfiora, in accenno sinistro e destro, in sinistra 4 veloce, in destra 4 sfiora piena, in accenno destro pieno, in accenno sinistro e destro 100, 100, ritardo a sinistra 2 più, 2 più, in destra vai, in destra 4 chiude 3 meno, in sinistra 3 meno tieni, 50, al miri ritardo a sinistra 2 più sfiora, 2 più sfiora, in accenno destro, in sinistra 2 più, sacrifica in accenno destro, sinistra 2 più, in destra 2 più e subito ritardo a sinistra 2 più sfiora, subito ritardo a sinistra 2 più sfiora, in destra 4 apre 2 tempi e vai, 2 più tieni, 2 più tieni, in destra 4 in di nuovo a destra 4 meno 2 tempi in sinistra 4 chiude 3 al palo 4 chiude 3 al palo in sacrifica destra 3 signora apre in accenno sinistro e destro 50 a vista su dosso dritto e fidati in destra 4 tieni apre 30, 4 tieni apre 30 accenno destra e sinistra tieni accenno destra e sinistra tieni 30, destra 4 meno tieni occhio esterno, 30 ritardo a sinistra 4 tieni vai in destra 4 meno, occhio esterno 4 meno e occhio esterno 30, occhio in staccata, sinistra 3 meno sfiora apre 50 al cartello a rovescio, ritardo a destra 3 più sfiora apre veloce 30 al cartello, sinistra 2 più subito ritardo a destra 3 chiude al cartello in sinistra 2 più apre, 2 più apre in accenno destra in sinistra piena lunga, in accenno sinistro e subito a destra 2 più sfiora apre in 50 sinistra veloce e subito a destra 2 più apre 2 più apre 30, ritardo a sinistra 3 meno veloce 3 meno veloce in sinistra 3 veloce tieni in accenno destro in ritardo a molto sinistra 3 e a rosso chiude 2 gira infine chiude 2 gira infine in ritardo a destra 2 più 2 più in sinistra piena e a rovescio a destra 2 a rovescio a destra 2 in accenno sinistro in destra 2 in ritardo a sinistra 2 più 2 più in ritardo a destra 2 più sfiora veloce taglia in mezzo in destra 2 veloce sfiora in ritardo a sinistra 2 chiude 2 chiude in destra 3 meno taglia in mezzo sfiora apre 30 in destra 4 e a rosso chiude 2 infine gira a rosso chiude 2 infine gira ritardo a sinistra vai tieni ritardo a sinistra vai tieni in cartello sinistra 2 più lunga sfiora apre in ritardo a destra 2 più doppia apre infine apre infine in ritardo a sinistra 2 più 2 più sfiora veloce in destra 2 chiude infine ritardo a subito sinistra 2 2 tempi 2 2 tempi guida bene Paolo in destra 2 più apre in meno 2 più apre in meno In accenno sinistro, in ritardo, destra 2, sfiora 2, sfiora Meglio di 3 In sinistra, pieno In destra, 4, pieno, tieni, vai In accenno sinistro, pieno, 50 Pieno, 50, al B, ritornante sinistro Dritto, frena In destra, 3, tieni 3, tieni In accenno sinistro, in destra, 2, più In sinistra, pieno, fidati In accenno sinistro, e subito, destra, 2, più, sfiora, apre 50, ritardo, a sinistra, 4, chiude 3 In fine, gira, ritardo, 4 Chiude 3, in fine, gira In destra, piena In ritardo, a destra, 2, chiude Destra, 2, chiude 50, ritardo, molto Sinistra, 4, e a rosso, chiude 2 A rosso, chiude 2 Cerca a rosso, chiude 2 In ritardo, a destra, 2, chiude In sinistra, 2, più Sinistra, 2, più In accenno sinistro, in accenno destro In sinistra, diventa 4, meno, tieni Diventa 4, meno, tieni Ora Per il suo PS Via, beh 7,53 Grazie a tutti